Nell'ultimo palazzo c'era Mr. Green. A guardarlo da fuori quel grosso dito di cemento era grigio ma entrarci dentro era tutto verde. Verde coccodrillo le pareti, verde speranza i mobili, verde miseria le stoviglie, verde mare d'inverno le porte. Una moquette di prato bagnato correva per tutta la casa e Mr. Green a piedi scalzi si lanciava in corse pazze lungo quei corridoi. In quei momenti gli pareva che tutta la potenza della natura con le sue foreste, le praterie, le montagne, le vallate, gli orizzonti fondali del mare, le oasi che sbocciavano nel mezzo di un deserto le abbracciasse e gli assicurasse che tutto era giusto e perfetto e passava il suo tempo così mangiando solo lattuga verde. Come verde era tutto quello che conosceva, amava perché il verde era l'unico colore che conosceva.